Lettera di un uomo in fin di vita al suo miglior amico. Mio carissimo amico, di eloquenti giorni e silenziose notti, di applausi e ovazioni, di amori effimeri e amicizie solide, la tua vita è quanto di più desiderabile si possa desiderare. Ma è solo la tua vita, non è la mia, non è la vita delle donne che ami o degli amici che incontri, non è la vita dei tuoi fratelli, dei tuoi genitori, dei tuoi parenti, nemmeno delle persone che incontrerai nel tuo futuro. La tua vita è un fatto solo tuo e riguarda te soltanto, perciò ho smesso di prendermi sul serio. Se mai un giorno ti fermerai a riflettere su queste parole, rammentati solo una cosa, anzi tre esperienze fondamentali: si nasce, si respira e si muore. È solo questo che conta, tutto il resto è polvere, il contorno è solo contorno, le ghirlande servono ad abbellire, i rumori a infastidire. Se ami la bellezza la inseguirai, se ricerchi l'essenza lotterai per averla, ma non farti mai confondere dalle sfumature. Tieni sempre fisso davanti agli occhi il tuo obiettivo, ricordati della verità. Che cos'è la verità? Non so dirtelo, non posso, non la conosco. Posso solo informarti che anch'io la cerco e quello che ho scoperto forse potrà esserti d'aiuto. Ho scoperto che la verità non ha bisogno di tutti i condimenti che mettiamo nella nostra vita, che essa risiede solo nel nostro pensiero e che se questo muta, cambia anche lei. Ho capito che la mia natura non è ferma come credevo, che la centratura esiste solo se ho coscienza del mio cambiamento e che più mi evolvo più rimango fermo. Posso fare dei salti incredibili per impressionarti, posso compiere evoluzioni impareggiabili per distinguermi dalla massa, posso anche volare per mostrarti la mia divinità, ma prima o poi tornerò sempre me stesso. Questa è la mia sola e migliore verità, questa è l'unica che accetto. Tutto è fatto per essere semplice, amico mio. La vita nasce da uno scoppio, quell'esplosione genera il resto. La natura fa il suo corso con semplicità, nell'avvicendarsi dei secoli è sempre rimasta la stessa. Gli alberi non sono cambiati, le montagne sono rimaste solenni, i fiori continuano a sbocciare sempre nello stesso modo. Solo l'uomo fa di tutto per complicarsi. La ricerca dell'eccesso, del diverso, del sofisticato rende l'esistenza talmente complicata da portare alla perdizione dell'anima. Eppure l'anima appartiene alla natura. È il prolungamento dell'universo, non dovrebbe mai essere contaminata dal paralogismo. E tu, mio caro amico, ora dimmi, cosa ti aspetti dalla natura? Come pensi di poter risarcire la tua anima dopo che per tutta la vita l'ha ingannata, offesa, defraudata, sporcata con il fumo che gli altri ti soffiavano in faccia? Sarò pazzo, non so dirti, ma è così che il mondo va. Quello che vedo guardandomi intorno è solo una grande inutile menzogna, tutta una bugia. E tu, cosa sei per te stesso? Come pensi di correre verso la tua morte senza chiederti chi sia il maratoneta? Posso spiegartelo in due parole? Fermati e vivi, sì. Devi fermarti e devi vivere. Devi ricominciare da capo, devi riscrivere la tua storia, riassegnare i ruoli e cambiare i personaggi. Tu sarai il protagonista, tu solo prenderai gli applausi e se non li prenderai avrai comunque evitato di recitare una parte che non ti piaceva fare. Avrai scelto la più bella perché ti avrà rispecchiato e descritto. Scegli per te, ama per te, ridi per te, mangia per te e sempre quello che più ti piace, anche se si tratta di un panino al salame in un ristorante francese. Scegliere per essere scelti una delle bugie più vecchie e meschine che puoi raccontare a te stesso. Non c'è nulla di più obsoleto della novità. Alla fine facciamo sempre tutte le stesse cose, solo che ci piace complicarle un po', per il gusto di apparire speciali. Ma non lo siamo, dimmi, perché fare tanta fatica? Molto meglio amare per il solo impeto di farlo, anche se ci è stato detto che non bisogna farsi tradire, che l'amore vuole rispetto. Molto meglio dare senza ricevere, perché se avrò ricevuto una bugia ricoperta di glassa al cioccolato, una volta leccata la superficie mi resterà solo il fiele. Molto meglio la solitudine con se stessi che miserabili compagnie. Molto meglio succhiare una caramella fatta di vento e inventarsi il suo sapore. Dovevo ammalarmi molto tempo prima per poter così meglio comprendere il senso di tutto. Ora la morte non la temo più e finalmente mi sento libero. Ciao, amico mio. Vivi il tuo presente più che puoi. Ci vedremo un giorno, sicuramente, in un altro mondo.